Che ne dici, Spider-Man? Vuoi bere qualcosa? Mi dispiace. Ma dove ho la testa? Bere rovina l'immagine, vero, Mr. Chiavi della città? Che cosa le hai fatto? Quello che non le hai fatto tu. L'ho confortata. Io e Mary Jane ci capiamo a vicenda. Lei non sa che cosa sei. Peter, lei mi conosce molto bene. E quando mi bacia, è come se non avessi mai fatto altro. Che sapore. Come di fragole. Che ne dici, Spider-Man? È tutto qui. Pizzica, vero? Io ti proteggevo a scuola, ma adesso ti pentirai di essere nato. Oh, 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 oh. Mi vuoi uccidere come hai ucciso mio padre? Non provo più a convincerti. Tu me l'hai portato via. Lui mi amava. No. Lui ti disprezzava. Tu lo mettevi in imbarazzo. Guarda Goblin Junior. Che fai, piange? Regalmentrificamente. No. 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 Regalmentrificamente. No. No. Grazie per la visione!